Il titolo è Moda a Santo Nemaggio, siamo a Villanova Monteleone, sono i primi anni 50, sono da poco riprese le gare poetiche che il fascismo aveva interrotto e ci sono degli abitanti, dei ragazzi di Villanova Monteleone che ancora dalla guerra non sono rientrati a casa, non si sa se sono vivi, se sono morti, dispersi. E allora dopo un po' di tempo Reun Dugirassi in occasione di una gara poetica ha condiviso con i suoi compaesani Gultamoda, Moda a Santo Nemaggio. E' una poesia che mio nonno sapeva a memoria perché anche mio nonno è stato un disperso di guerra, ha fatto la campagna d'Africa e anche lui era prigioniero nel deserto. E mi è arrivata tramite un libro che mi ha regalato un'amica che oggi è qua presente, Roberta Cucciari, e l'ho vista e mi è venuta voglia di leggerla, leggerla, finché ora condivido con voi. Nenaglio, su un trez'anno che ti prego, prosso disperso dei guccia di mora, sono otto noi che mancano ancora, chi non si dà di chito fino a ora. San mamma, si speranziano appellito, pregande a torrare, oggi lo tancano, sono otto noi che ancora mancano, chi non si dà di chito fino a ora. Sono ancora che mancano otto noi, chi fino a ora non si dà di chito, san mamma, si speranziano appellito, non tancano io a torrare pregande, quando ho partito su uno a di un'ende, tutto a saltare dove sono ben nidos, a di un'ende quando sono partito, sono tutto emito a su tuo altare, cadendo i speranian di torrare, tan aleato a protettore in sole. E quando mai, se tu hai su un coro, su pianto esa mamma la saccai, se tu hai su un coro mai gando, di esa mamma la saccai su pianto, si te so spresoneri se su santu, se non sei tu e pregatando a chi è. Mì di chimpanno, non è tu una die, pro chi è se t'affizzo, sono umano, mì di non sono una die, chimpanno, sono umano pro chi è fizzo e se t'affizzo, e quando mai insuleto, non prenetta, con la oga di miseria e di dolore. Ognuno dei guscio, quando fii minore, lo s'an batticciato se infuscio, di sabba santa e in sadua puntana, e con sacrato, si attiesi su, quando minore dei guscio, fii dognuno, batticciato se infuscio lo sana, di sabba santa e in sadua puntana, e attiesi su un consacrato. Nara ci sono i soldi sull'egato, tu e lì ci si sono mio sull'orto, Nara ci sono i soldi sull'egato, tu e lì ci si sono morto sull'io, e asciutta ogni coppia i rios, dei piantumaterno e consolati. Sa mamma, chi un uffizio ad allattato, deludorare a biterati in zizio, soglio orfanato, mai poter rie, cate sa vita, sa trama si seca, il su dolore annega, corumano, cando il vano prega, dai sospira, e dai sa divina volza mira, balsamo a risanare sa piae, e mira dai sa divina volza dae, luge conforto, in su del rino iscuro, ambizione umana, e coro duro, che lo sa giutto dà insin solo terra, ma non l'ha visto che il fida sa guerra, che lo sa ne obbligo leato, se tu non lo sa ieri allevato sa mamma per restare in su deserto, non lo sa ieri allevato zerto in su deserto per restare sa mamma, nè nascù, però i teti non lo c'hanno, dei toscaro sparente, assaffetto, Deo corruo e confido in sisetto, e mentre prego a Dio, gli spero al creo, casa pone un impago a sosa fanno, aggiuga un po' pulo di letto, già in storo interprete so Deo, pro te vode feltare, ancora, adattelo, me da sannos. Grazie. Grazie. Grazie.